Ci troviamo nel laboratorio di catalisi e processi catalitici del Dipartimento di Energia del Politecnico di Milano. Il laboratorio è stato inaugurato nel 2015 ed occupa oltre 2000 metri quadri dell'edificio B18 nel campus La Masa Bovisa. In realtà il laboratorio di catalisi era già attivo dalla fine degli anni 70 ad opera del suo fondatore Pio Forzati, che raccolse l'importantissima eredità di Giulio Natta, premio Nobel per la chimica nel 1963, proprio in virtù degli studi di catalisi. L'attuale gruppo di ricerca che opera in questi laboratori è costituito da 13 docenti, accompagnati nelle loro attività da una ventina di dottorandi e di postdoc, 3 tecnici e da un gran numero di studenti che svolgono in questi laboratori le loro tesi di laurea in ingegneria chimica e di ingegneria energetica. Ci occupiamo di catalisi, di processi catalitici e li studiamo con un approccio integrato che prevede la sperimentazione, la modellazione matematica e l'applicazione dei moderni metodi teorici della chimica computazionale, con una metodologia di natura multiscala. Partiamo dallo studio, dalla caratterizzazione avanzata chimico-fisica del sito catalitico a livello atomico. Procediamo alla valutazione delle prestazioni catalitiche dei materiali che investighiamo e per questo sono disponibili impianti di varia natura e scala disegnati ad hoc per lo specifico processo che vogliamo studiare. Quindi per esempio abbiamo alcuni impianti che sono in grado di operare sotto forte pressione, altri impianti sono in grado di operare in continuo per lungo tempo, altri sono in grado di operare in condizioni fortemente dinamiche, come è richiesto per esempio dalle applicazioni automobilistiche della catalisi. Le tematiche di ricerca di cui ci occupiamo coprono un ampio ventaglio di tecnologie catalitiche per la conversione dell'energia, estremamente rilevanti per la transizione energetica ed ecologica in atto. Ne citerò solo alcune a mo' di esempio, partendo dalla sintesi di Fischer-Tropsch, una reazione catalitica complessa, difficile anche da studiare sperimentalmente, che consente la conversione di gas di sintesi a combustibili puliti e sostenibili. La peculiarità è la grande quantità di calore che essa sviluppa e che rende difficilmente sostenibile la sua conduzione in reattori di natura convenzionale. Stiamo sviluppando una soluzione reattoristica innovativa che consente la efficace rimozione di questo calore di reazione mediante l'utilizzo di inserti termicamente conduttivi. Il vantaggio è anche quello di consentire la realizzazione di unità Fischer-Tropsch compatte, di piccola taglia, che sono quanto è richiesto per l'applicazione di questa tecnologia alla conversione di biomasse in carburanti e combustibili puliti e sostenibili. Grazie a un finanziamento in IRC è stato possibile installare un'unità pilota di scala semi-industriale per la validazione di questo concetto in condizioni rappresentative, una scala sicuramente non usuale per impianti di laboratorio in ambito accademico. Secondo tema di grande rilevanza per la transizione energetica è la produzione di idrogeno. Il nostro laboratorio ha una tradizione ventennale nello sviluppo di processi catalitici per la produzione di idrogeno. In particolare da pochi anni ci siamo focalizzati sulla elettrificazione del processo di reforming di metano con vapore, che ha il vantaggio, se si utilizza energia elettrica da fonti rinnovabili, di ridurre in maniera sostanziale le emissioni di CO2 che accompagnano la produzione di idrogeno. Anche in questo caso, inoltre, la soluzione consente lo sviluppo di unità compatte di piccola taglia che sono ideali per la produzione distribuita di idrogeno come richiesto dal concetto della hydrogen economy. Terzo grande tema della transizione energetica, la conversione di CO2. Anche in questo settore siamo molto attivi, 3 progetti principali. Il primo rientra in una collaborazione con Eni nell'ambito del concetto Power to Gas. Si tratta di convertire cataliticamente la CO2 a metano per un accumulo stagionale di energia rinnovabile. Secondo progetto in collaborazione con Enea rientra invece nell'alveo del concetto Power to Fuels. In questo caso la CO2 viene cataliticamente convertita
a cherosene, jet fuel, utilizzando idrogeno verde da idrolisi dell'acqua. Terzo progetto, infine, in collaborazione con Maire Tecnimont, si tratta dell'ambito Power to Chemicals. La CO2 viene idrogenata utilizzando idrogeno verde. In questo caso la CO2 è catturata da emissioni di processi industriali e il prodotto che si ottiene è costituito da una miscela di olefine leggere che sono un intermedio fondamentale nell'industria chimico-organica. Superando l'ambito strettamente energetico, vanno ricordate le attività nel settore della protezione ambientale. Abbiamo una tradizione, in questo caso trentennale, nello studio dei processi catalitici per l'abbattimento di ossidi d'azoto da fonti fisse e mobili. In particolare ci occupiamo della tecnologia Urea SCR, che è la tecnologia di riferimento per l'eliminazione degli ossidi d'azoto dagli scarichi dei veicoli diesel. Abbiamo collaborato e collaboriamo su questo tema con importantissimi player industriali nel settore della catalisi, per esempio Corning, Aldo Topsoe e attualmente Johnson Matthey, ma anche importantissime realtà industriali nel settore automotive. Abbiamo collaborato in passato con Toyota, con Iveco, con MTU e attualmente collaboriamo con gli americani di Cummins e con i tedeschi di Daimler Mercedes-Benz. Con Daimler la collaborazione dura dal 2001. Negli anni i dati raccolti e i modelli di simulazione sviluppati insieme a loro hanno consentito di progettare e controllare generazioni di sistemi di abbattimento degli ossidi d'azoto che sono stati installati sui veicoli diesel leggeri e pesanti commercializzati da Daimler stessa. In sintesi, siamo equipaggiati sia per apparecchiature che per esperienza per affrontare tutti i principali temi, le grandi sfide associate alla transizione energetica ed ecologica in atto e che ci accompagnerà nei prossimi anni.